Sindaco, la questione ponti è comunque di grande attualità, coinvolge Porto Empedocle, avevamo parlato nei giorni scorsi di un suo interessamento, è un interessamento che sta andando avanti e sta portando dei risultati. Quali? Eh sì, infatti in questi giorni si è visto che all'evidenza proprio come ANAS sia intervenuta con indagini molto specifiche e finalizzate alla progettazione o quantomeno alla messa a punto di una progettazione più puntuale che prevede l'inizio dei lavori a breve. Naturalmente procederemo con delle riunioni per verificare le possibilità di viabilità, perché evidentemente la chiusura completa dei ponti determinerebbe un grande aggravio e appesantire molto la nostra cittadina. Infatti ieri mi ha chiamato il capo compartimento, l'ingegnere Nicola Montesano, per preannunciarmi che mercoledì verranno lui e l'ingegnere Mele, che sono proprio i vertici dell'ANAS a livello regionale, per discutere con noi amministrazione di tutte le possibilità e della messa in pratica di questi lavori sui ponti della SS 115, che evidentemente destano loro qualche preoccupazione, perché se non sarebbe stato un intervento così veloce, puntuale. C'è da dire Avete che noi... controllato un po' lo stato di questi ponti, come appare di fatto? In realtà io sono andata proprio a verificare, però purtroppo noi non abbiamo le competenze tecniche specifiche per poter stabilire il grado di pericolosità, la necessità più o meno impellente di lavori. Per quel che ci è stato dato constare, però immediatamente, io proprio dall'insediamento abbiamo avviato questo rapporto già nel 2016 con l'ANAS, segnalando ogni volta la nostra preoccupazione. Devo dire che ci dicevano che erano costantemente monitorati, ora anche quello di Genova sì, diceva. per la verità io dico, certe volte mi sento un po' Cassandra, no? Sento che deve succedere qualcosa, per fortuna non è capitato qui, purtroppo a Genova devo dire, ma nessuno poteva prefigurarsi un disastro di quelle dimensioni. Avevo proprio già prima allertato l'ANAS e infatti qualche settimana prima del disastro di Genova avevamo già avuto una riunione, quindi tante volte dico, a me non piace tanto parlare, chiacchierare, mi piace fare sulle cose, lavorare, prestare attenzione. Certo, gli aspetti sono molteplici in una città, noi purtroppo sindaci ci troviamo oberati di tantissime incombenze, dalla protezione civile al problema dell'immondizia, alla solidarietà sociale, e spesso abbiamo le mani nude, però devo dire, per noi la sicurezza dei cittadini è una priorità sicuramente. Quindi continueremo a seguire l'iter secondo il quale... Con la massima trasparenza, come ho sempre fatto, continuerò a dare notizia a tutti di cose che li riguardano molto da vicino, ecco.